Tra i capi must del mio guardaroba per la primavera e estate c'è sempre la gonna lunga. Ogni anno la gonna lunga fa parte di quei pezzi che mi porto dietro, ovunque io vada, qualsiasi viaggio, anche che sia soltanto un weekend, una maxi gonna non può mancare all'interno della mia valigia. Perché? Perché trovo che sia un capo molto versatile, pratico, fresco, e che si adatta anche a molti stili. Puoi creare proprio diversi outfit a seconda di come l'abbini. Inoltre, le silhouette che ci vengono proposte sono tantissime, un po' per tutti i gusti, e quindi si adattano anche molto facilmente a diverse fisicità. Oggi, come letto al titolo, andremo a vedere insieme quali sono le calzature che secondo me riescono a valorizzare di più questo capo, quindi quelle calzature che solitamente io prediligo, che mi piacciono molto e che secondo me proprio riescono a dare quel qualcosa in più anche alla gonna più basic che possediamo. Detto questo, nel caso non mi conoscessi, io sono Sara, sono una fashion stylist e una consulente d'immagine. Benvenuta e benvenuto in questo video e anche in questo canale se è la prima volta che mi vedi. Iniziamo dal primo abbinamento, ovvero la maxi gonna con le slingback o i sabots. Questa combo è perfetta per quando si cerca un effetto, diciamo, più femminile, più raffinato, meno scontato. Perché mi piace? Perché sicuramente riesce a donare quella nota molto più elegante alla nostra gonna maxi, in particolare con il sabot. A me piace moltissimo il sabot flat, lo trovo anche più pratico, ma potresti scegliere anche il sabot con un po' di tacco. Anche potresti scegliere se indossare un sabot aperto davanti, quindi le classiche fasce oppure con due fasce, insomma abbiamo tantissimi modelli, oppure il sabot chiuso, che secondo me ha anche il suo fascino, anche lui. Altrimenti appunto la slingback, che per capirci è la famosa scarpa Chanel. Potresti scegliere una tinta neutra, quindi un colore un po' nude che va ad allungare la gamba e che rimane in secondo piano rispetto alla gonna, oppure scegliere una slingback decisamente più protagonista in modo tale da regalare quel twist in più al tuo outfit. Questa la sceglierei a seconda della nostra gonna, che comunque ricordiamoci rimane la protagonista del nostro look. La seconda idea di abbinamento risulta perfetta per quando si ricerca un look più veloce, più da giorno, più facile, ma che al contempo rimanga molto stiloso. In questo caso io abbinerei la nostra gonna maxi con un sandalo flat. Il modello di sandalo lo scegli ancora una volta tu, a seconda di quelli che sono i tuoi gusti, di quelle che sono le tue preferenze e anche del sandalo che ti risulta più comodo. Secondo me è molto bello il sandalo infradito, è molto bello il sandalo a ciabatta, è molto bello il sandalo alla schiava, insomma, abbiamo talmente tanti modelli che davvero c'è l'imbarazzo della scelta. Vedi tu quello che ti ispira di più e che secondo te anche risulti più in armonia con il resto dell'outfit. Anche il sandalo basso, infatti, il sandalo flat ha il suo stile, a seconda di che tipo di sandalo è, potrebbe risultare più casual o invece più femminile e raffinato. La terza idea outfit si vede moltissimo nello street style e prevede di indossare la gonna con la sneakers, un abbinamento che non piace a tutti, c'è un po' il contrasto di stili, quindi il fatto che la gonna solitamente sia appunto un pochettino più ricercata e la sneakers invece molto più street. Dipende, deve piacere questo contrasto, a me personalmente non dispiace. Ti consiglio di abbinare la gonna con una sneakers classica, bianca, pulita, un po' minimal, in modo che appunto l'abbinamento risulti molto più armonioso e il contrasto sia in qualche modo trattenuto, ridotto al minimo. È quell'abbinamento perfetto per quando la giornata si prospetta molto lunga, per quando comunque desideriamo una scarpa comoda ai nostri piedi senza perdere l'aspetto
cappelletto più stiloso che una gonna lunga può regalare. La penultima scarpa che ti propongo di abbinare con la tua maxi gonna è le Spadrillas, o comunque quelle scarpe che presentano la zeppa in corda. Secondo me bellissime per l'estate, sono proprio la scarpa trend della stagione estiva, dei mesi più caldi. Bellissime, riescono a rendere ogni outfit più estivo e decisamente più di tendenza, quindi assolutamente consigliata. Sono un po' quelle calzature che in realtà, se sono comode, possono essere indossate tutto il giorno senza problemi. Slanciano subito la figura, la rendono più importante, più preziosa. Mi piacciono davvero tantissimo, l'effetto io lo adoro, e veramente non soltanto con le gonne lunghe ma con qualsiasi tipo di capo, secondo me questa calzatura è favolosa. E ultima ma non meno importante, assolutamente da nominare, la scarpa con il tacco. Quindi come rendere la nostra maxi gonna più elegante, più da sera, indossando una scarpa con il tacco, che sia un sandalo, che sia una décolleté, scegliela in base allo stile della gonna, allo stile dell'outfit, mi raccomando che ci stia bene, che sia comunque in totale armonia appunto con il resto dei capi. Potresti scegliere un sandalo colorato, quindi più estivo, con i lacci ancora una volta, oppure un sandalo gioiello, quello che piace di più a te. L'effetto è bellissimo, molto estivo, anche qua regala una nota di importanza alla nostra gonna senza comunque farla passare in secondo piano. Quindi consigliatissima. Quindi queste potrebbero essere delle idee di abbinamento tra la gonna lunga e le calzature. So che spesso infatti si fa difficoltà ad abbinare le maxi gonne proprio perché si è sempre un po' indecisi su quale scarpa indossare. Secondo me, appunto, come ti dicevo inizialmente, essendo così versatili, si può giocare con diversi stili. Spero che con questo video io ti abbia dato qualche idea. Fammi sapere comunque tu come le abbini, come ti piace portarle durante l'estate. Io ti ringrazio tantissimo per aver seguito questo video. Ti ricordo come sempre di lasciare un like e di iscriverti al canale se non l'hai ancora fatto. E noi ci vediamo al prossimo video. Un bacio!